che cos'è la paura vuoi che ti parli della paura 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 ho paura dei bugiardi ho paura dei codardi di chi trama nell'ombra voglio amare il mare ma tutto il mare la sua tempesta la calma la corrente segui la corrente con me amore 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 voglio amarti fino in fondo nel dubbio nel difetto amo le tue mani che disegnano il tempo non oso pensare quello che possano fare su di me i tuoi occhi che riflettono la mia anima amo la tua voce così penetrante bevo l'acqua della coppa lo vedi l'orizzonte servitore è l'angelo che mi trattiene dice fidati fidati amore è lasciarsi cadere nel pozzo sarò per te pane e acqua dammi la mano cuore puro vuoi varcare la soglia ho paura dell'amore e tu hai paura dell'amore